Buon, sta registrando. E io? Che sei? Non so, Erio. E io? Ah, aspetta. Ero? Sì. E io? Com'è Maurizio? Spettacolo. Robertino? Vaffanculo! Robertino, senti cosa sta adesso vincenziato. Qui c'è una saletta. Ragazzi. Barbo. Barbo. Pigo, pigo, pigo. Ma che bocchina piccola? C'è il bocchino. Pigo, c'è il bocchino. Minchia, non c'è più la bocca. Saluta. Mi piaccia in mezzo.